Se avessi il c***o Non esiste questa anche la fotografica Io sarei due anni a cercare di capire se entrano Nel obiettivo Mi sarebbe solo capire se ci sta qualcosa C'è? Tipo questa chitarra c'è? Sì, fine metà Non si vede tutto questo? No, assolutamente no Non si vede più lontano Le mani qua si vedono? Sì, si vede però soltanto la parte di sopra Guarda, mi metto io e tu venendo a vedere come si vede Sì Ma posso su una chitarra così? Sì Oh lady, yeah Oh Non mi viene in mente l'arco la canzone La più bella canzone Io lo so! Passeggiando in bicicletta Per te Per te Prova Non c'è il cavo Zos e noti Prova Buongiorno, benvenuti Sono la vostra campatrice preferita Sono qui sul palco del Del letto di casa ferrino Del letto di casa ferrino Sono qui per presentare Un singolo Un singolo Ehm Possiamo dire Di uno dei migliori cantautori Delle Troverò la luce adatta un giorno Del migliori cantatore Del panorama musicale italiano Oh sì E niente, mi è piaciuto così tanto Che ho pensato di proporvelo Non so suonare nella chitarra Tanto per niente Sono dettagli Tanto la canzone è molto schifo Non è che ho bisogno di questo È un regoletto musicale Quindi Tre Seiii Seiii Ma da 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 Visto? I look a stir so deep in your eyes I touch a new more more every time When I leave I'm begging you not to go Call your name two or three times in a row You come to my liquor so great And I don't know You love me liquor so great And I don't know Sagut man, ma' a tzi? Sì, ma' a tzi? Nael ecco Beh, ma' a tzi? Sì, ma' a tzi? Det terra, ma' a tzi? Non è stiamo per il giro Sì, eh